Adriano, mi metti là! Ci siamo? Carichi, regali, voglio carichi! Vai, piede! Pesso su! L'altro! Su e giù! Un secondo doppio! Andamento, ok? Uno, uno, due! Un secondo doppio! Lito! Uno, para Twix! Otra! Duzo! Cuidado con esto! Rápido! Salto! Cifro! Casi la lingua! Casi la lingua! Casi la lingua! Braco, dietro! Casi la lingua! Sway! Lato, dietro! Casi la lingua! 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 No! 1 1 1 1 3 3 5 5 5 3 5 6